pontili, criminalibus, ambizioni privatissime di un trampolino. Dopo anni di vocazione alla sregolatezza, il trampolino lascia cadere lo sguardo sul vuoto della vasca e con vitrea chiarezza ambisce alla connivenza di un pontile, alla sua corruzione, le carezze delle acque, le lingue, i murali delle alghe. Tempus, nello spazio inarticolato della pagina, innalzo un pontile. La discesa sulla terra ferma si dispiega tra suoni rauchi, incorporei. Le parole si disperdono sulle onde, come tutto diventa intimo, nient'altro che la maniera semideserta di questo pomeriggio. Corpus, lo sfregamento delle assi nella risacca dà voce al corpo eccitato di un pontile, mimano i grilli. Anima, c'è una foto in bianco e nero nelle mani dell'artista. Al lato opposto della corona, il pontile posa nudo. Le occasioni di chi ama la solitudine sono misteriose e profonde. Tempore, ora che siedo sull'estremità del mio pontile e tu sulla tua lontanissima, ripeto che gela, ma l'inverno è una voce negata, il suono argentino che vigili tra le dita. Res, approdo naturale, di luppo, di nodi strettissimi, cavità sicura, la tua lingua come un pontile. Dominus, smontano il mio pontile, spezzano le assi mangiandosene i pezzi. Qualcuno lo smistano in una scatola e mi dicono: prendi, questo è il tuo bagaglio, offerto in sacrificio per noi e per tutti, secondo le regole del mercato. Deserto d'erba. Deposto il soffio nelle mani, una minuta di ragno rossa scala la pagina e un luogo che respinge. Presagita la marea, la terra si sottrae dentro un fosco di ciuffi. Dalle spighe sale l'indistinto, il passo cupo di un deserto d'erba. Con barro. Uno. La pelle del mare si comprime, rivelando depressioni bolse d'arenicola. Il paese dei crocifissi bisbiglia tra le pietre e le punte, granai simili a chiese. Un lungo sbaglio per la barca inclinata. La marea è tornata. Appaiono i raggi alla profondità, come lo sguardo di una Madonna ai prati. Su queste alghe i gabbiani si incontrano in una poesia un poco umida. Un convegno eterno segue una figura molto piccola, una calligrafia di granelli che presto sparirà. Qui si leverà tutto ciò che è perduto. Due. Nel grigio, scolpita una pietà, l'oceano è una madre insonne che culla il suo bambino. Tra acqua e sabbia, la lezione dell'ombra, quest'ombra, insegna a vedere nel buio. È negato l'attracco per due barche lontanissime. Sempre verdi. Ne ricordo la strada, appare quel poco, pietrosa, ovunque.
segni della grande piena, sempreverdi, larici, un labirinto ininterrotto di alberi, vivi e morti. Camminavo nella polvere mentre raccoglievi pietre e pezzi di plastica per il cuore. Arcipelaghi duraturi, veleggiare sguardi liquidi come corse che si sbagliano, vegliare acque che aprono falde paludose e dietro spatole bianche, fianco a fianco, coi becchi il fondo setacciandolo. Tuttavia si voleva confluire in un naviglio felice, appartenere a arcipelaghi duraturi, di moderata sicurezza. Maggio. Maggio in appena un vento di memoria, un perlaceo d'occhi. Tace la campana, cala un'ombra che non arretra, non apre al turbamento la rosa, ma le china il capo, gravido d'acqua come di pietra, i più segreti alvei sulle foglie, e un peso che rode, quel nome nella ruggine. Giugno, all'ombra di un vaso, in una pena segreta, rovina due sepali, l'antera, rughe di petali viola, dicono sempre colpa della peonia, in un chiaro di passi tiene il taciuto, lo sperato, quel pugnale affilato di giugno. Luglio, arsi i cirri di luglio, posano in un umore di ombra le mani, rimbalza sul lago un papavero, un paesaggio breve di nebbia e umbria, la voce di un fantasma. Sulla schiena della vita cade la notte, spillo spietato, malefica memoria, traversa del tempo la carne, come questi sassi i ginocchi. Da nature reversibili, il vento. A volte il vento è un bombo incastrato in uno sconosciuto, strilla dal volto emaciato di un uomo invisibile. È un gene, una quinta stagione da cui non esci. Una mattina alla finestra, con i piedi al gelo, la pelle bruciata dal freddo si incolla, dovrai staccarla dal vetro, procurarti altro dolore. Cerchi una trappola per addomesticare il vento e un corteo muto di apostoli. Compiti l'autunno mentre le persone se ne vanno, la schiena, le figure sempre più piccole, l'andatura. Nella notte vaghi illuminato da un luccichio metallico. Hai a stento un fondo di caffè in una tazzina e un ricordo. Qualcuno beveva, studiando un equilibrio, un stabile di piatti. Trovi il vento nella regia della donna intenta a presagire il gelo, certa che la finisca. Lei è tramontana, un taglio trascurabile sul viso. Resta prossimo alla sponda erbosa, alle foglie del salice. Piegati sulle ginocchia e ascolta. Hai un mulinello intraducibile sotto le dita, l'erba e il suo passo cauto di formica. Hai ricondotto altre volte un filo scuro di ferro alla forma di una casa. Hai stretto nodi sul tetto e posizionato una sedia di carta per farlo restare. Ma il vento passa veloce nelle stanze, dimenticandole. Come un titolo parla di libertà e oblio dalle pagine ingiallite di un giornale. Per questioni terrene talvolta,
Il vento porta un nome di cielo, resina nel suono, raduna farfalle e piccole paglie, misura in un verso la profondità di una bianca viola, viola che permea tutto, corpo bosco che si libera e muove con movimenti vivi di radici.